tolto i concorrenti e si appresta a lanciarli davanti alle tribune che viene, ricordo, a percorrere. Attivati allunga, Sidorano, 10 dall'esterno Ramianzi che si porta al comando l'errore per il numero 10 dal sesso degli dei. Ramia quindi in testa, dopo la prima curva, l'errore anche per Renzo Guglini che ha provato a partire forte, l'errore anche per il numero 4 Rosamuda, l'errore anche per Ramianzi, così viene davanti a questo punto il numero 6, c'è stato l'errore anche per Vilarco, ma è guadagnato i più attesi. Ora la testa della corsa viene presa in progressione da Riva Gigi, WS che è il 432,6, si ritrova leader. Squalifica anche per Rosamuda MSM quando siamo adesso al paletto dei 600 metri che Riva Gigi passa in 47,8. Dietro il battistrada c'è Rodio che precede a sua volta Rubens Grad, quindi via gli altri, la quarta posizione a corda per Red Hot Run. Passaggio di 800 metri 1,3,4 da parte di Riva Gigi che continua a condurre, mentre ha mosso dalla corda Rubens Club, sembra voler andare a riverso il battistrada in anticipo sulla risalita di Ronin del Brenta. Chilometri 1,17 con Propendio che si vanno fermando, c'è anche Rani Medio e Fass che si fa vedere in terza pariglia. Attualmente siamo alla squalifica di River Blue Tower, quando siamo adesso a 700 dal traguardo con le tre famiglie che proseguono, ora prova a muoversi bene in terza corsia il numero 12 Danilo De Fass che va all'attacco di due davanti perché anche Rubens Club aveva provato a sollecitare la natura del battistrada Riva Gigi che ha reagito, ora i tre in diagonale all'imbocco della piegata conclusiva, Riva Gigi all'interno, Rubens a mezzo via, poi all'esterno di tutti Danilo De Fass. A seguire c'è ancora Ronin del Brenta, più indietro il numero 14 Rolls degli Olivi. Si va così al completamento della piegata, tre individuali del linea, praticamente sulla linea con il tentativo ora per linea esterno di Ranimedo Fasso che sembra in grado di poter passare, Ranimedo che è passato nei confronti di Rubens Grad, Ranimedo Fasso che nel finale viene a concludere, mentre per il secondo forse Renzo Guglini ad avere la meglio nei